Con dolcezza e grande attenzione, mantenendo morbide le ginocchia, fai scivolare il bacino avanti e indietro, dirigendo la tua attenzione a percepire il punto di migliore equilibrio. Scivola avanti e indietro, morbida e fluida, e prendi coscienza di come cambia l'appoggio sui piedi. Scivola avanti e indietro. Mani ai fianchi. Ora disegna morbidi cerchi con il bacino, aumentandone gradualmente l'ampiezza. Per poi tornare a ridurla, sino a fermarti. Ripeti, invertendo la direzione delle rotazioni. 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 Eretta, con i piedi distanziati e paralleli, e le braccia ben distese in alto. Espirando rapidamente, piegando le ginocchia, scendi in avanti con il busto, facendo ruotare le braccia dietro e alte, con le palme in avanti. Inspirando, riportati nella posizione di partenza. Ripeti sette volte. Quindi fermati nella posizione allungata verso il cielo, con le braccia stese e allineate e una respirazione ampia e profonda. Ripeti nuovamente. Fletti le ginocchia, ispirando rapidamente e con forza. Inspirando, ritorna nella posizione di partenza. Sette ripetizioni. E poi, fermati nella posizione allungata verso il cielo. Respirazione ampia e profonda. Un'ultima volta. Espira piegando le ginocchia. Inspira riportandoti retta con le braccia in alto. Sette volte. E poi, fermati nella posizione allungata verso il cielo. Respirazione ampia e profonda. Abbassa lentamente le braccia. Non s'assistenda, non s'assistendapassona. Portati in equilibrio sul piede sinistro e sistema il destro nella parte interna della coscia opposta. Bilanciati e unisci le mani davanti al petto. Lascia il bacino morbido. Respira dolcemente, mantenendo lo sguardo su un punto di fronte a te o sul pavimento. Uno sguardo fermo, ma privo di tensioni. Abbassa il piede destro e poi aprilo verso l'esterno ruotato di almeno 45 gradi. Piega il ginocchio e porta la mano destra davanti al piede corrispondente. Stendi la gamba destra portandoti in equilibrio e solleva la sinistra parallela al suolo. Sguardo verso terra proprio davanti a te. Abbassa il piede sinistro, allinea al destro e portati in equilibrio sulla gamba destra, sollevando la sinistra parallela al suolo. Anche il bacino risulta parallelo al pavimento. Se ti senti in grado di farlo, solleva le braccia ai lati del corpo. Abbassa la gamba sinistra e unisci i piedi. Ripetiamo la sequenza sul lato opposto. Portati in equilibrio sul piede destro e sistema il sinistro nella parte interna della coscia opposta. Bilanciati e unisci le mani davanti al petto. Lascia il bacino morbido. Respira dolcemente, mantenendo lo sguardo su un punto di fronte a te o sul pavimento. Uno sguardo fermo ma privo di tensioni. Abbassa il piede sinistro e poi aprilo verso l'esterno ruotato di almeno 45 gradi. Piega il ginocchio e porta la mano sinistra davanti al piede corrispondente. Stendi la gamba sinistra portandoti in equilibrio e solleva la destra parallela al suolo. Sguardo verso terra proprio davanti a te. Abbassa il piede destro, allinea il sinistro e portati in equilibrio sulla gamba sinistra, sollevandola a destra parallela al suolo. Anche il bacino risulta parallelo al pavimento. Se ti senti in grado di farlo, solleva le braccia e i lati del corpo. Abbassa la gamba destra e unisci i piedi. PITRO Grazie a tutti.